Lui parte con un colpo e io attacco e difendo. Tira? Sì. Non è detto che col primo colpo lui vada giù. Sono propriamente pulito, ma cerco di trovare la pulizia mano a mano che faccio il gesto. I gomiti che stanno al loro posto. E non impariamo a nuotare nella cacchina. Benvenuti ragazzi ancora una volta su Wing Chun Concept. Oggi Christophe e io vi parleremo di un argomento molto sentito nel sistema Wing Chun Kün. Liu Siu Dai Da. Attacco e difesa contemporanei. Lui parte con un colpo e io attacco e difendo. Oppure lui parte con un colpo e io attacco e difendo. Oppure parte ancora con un altro colpo, boom, attacco e difendo. C'è una parte di me che mette la difesa e una parte di me che attacca. Noi le abbiamo provate per anni queste cose. I risultati sono due. O non ci abbiamo mai capito niente, oppure questo principio, visto così, ha un problema. Il problema qual è? Il problema è che lui mi attacca col secondo, boom, io posso prendermelo. Sono esterno, Lui mi attacca, boom, posso prendermelo. Ok? E succede questo tipo di problema. Senza considerare il fatto che, come abbiamo visto in passato, l'errore che spesso tanti insegnano è difendersi con il Tansao. Ricordatevi ragazzi, questo è meglio non farlo. Il Tansao non è una posizione da frontale, Molto meglio questo tipo di posizione, molto più solida. Se la situazione è incrociata, allora sì, posso svuotare, ma questo l'avevamo già visto in un altro video. Dov'è l'errore? Non è detto che col primo colpo lui vada giù. Può continuare la sua reazione e noi ci troveremo in una situazione dove magari la nostra difesa e l'attacco simultanei si trovano a passare da attaccanti, quindi da vantaggio, a situazioni di svantaggio. Cosa dobbiamo attaccare e come dobbiamo attaccarlo? Prima di tutto attacchiamo non lui, ma attacchiamo le sue linee d'attacco. Occupare, tagliare le sue linee d'attacco. Vai. Questa situazione qua, che situazione è? È una situazione dove io sono andato a spostarmi in un posto, quindi non sono più nello stesso posto dove ero prima, e ho aperto la mia posizione. Boh. Voi direte, sì, ma ti sei incollato, sei troppo col peso in avanti, non hai attaccato. In realtà io ho attaccato cosa? Il suo centro di gravità. Quindi lui non sarà più capace di dare il secondo pugno. E questo lo sto facendo veramente sporco, mi sto mettendo in una condizione dove non so quello che succede. Se dovessi farlo per farvi vedere che sono bravo, ok? Bello stabile, bello in linea, senza chiudere gli occhi, senza paura, senza niente. Ma boh, quando non siete preparati, come in un caso in strada per esempio, vi assicuro che la vostra posizione sarà molto più sporca. È per questo che io ho la tendenza a mettermi in condizioni sporche. Questa è una cosa molto importante da capire. Io non ho bisogno di attaccare le sue braccia e la sua testa. Io ho bisogno di tagliare, attaccare le sue linee d'attacco e il suo centro. Non ho fatto neanche niente, mi sono semplicemente protetto, ho fatto il mio passo dove mi sposto e sono andato ad attaccare il suo centro. Questa frazione di secondo mi permette di ingaggiare le linee del mio avversario, occuparle tutte, nello stesso tempo creargli un problema di equilibrio per il quale non avrà più il secondo colpo inserito in canna così facilmente, e una volta che sono lì decido come attaccare, come agire. A quel punto lì posso attaccare, ma non quando lui è in pieno possesso della sua stabilità e delle sue linee d'attacco. No, è pericoloso. Siete 50-50. Potreste buttarlo giù, ma potreste prendervene uno. Liu Siu Dai Da possiamo interpretarlo come attaccare
nello stesso tempo che ci stiamo difendendo. Questa è una soluzione, a nostro avviso, più efficace rispetto a quella tradizionale. Ecco, un esercizio che potrete fare a casa in coppia per sviluppare questo colpo d'occhio e questo tipo di modo di fare. Andiamo a vedere come. Pronto? Sì. Ok, avete visto il tipo di lavoro? Poi questa cosa diventa sempre un po' più rapida, e lui cercherà di arrangiarsi come può. Prendete sempre la buona distanza, non andate mai troppo lontani, ma neanche fare cose di questo tipo qui, boom, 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 senza dargli tempo di reazione. Stiamo facendo un lavoro sulla prima reazione. Non stiamo parlando di un contesto sportivo, stiamo parlando di un contesto stradale, diciamo, e quindi le dinamiche sono un pochino diverse. Sappiamo che la prima reazione è quella importante, probabilmente finirà tutto in maniera piuttosto veloce. Boom. Boom. Vedete come a volte lui non è proprio in una condizione ideale. L'importante è che mentre fa l'esercizio la sua ricerca sia quella di una condizione ideale. Quindi cosa sta facendo lui? Lui mi attacca e io faccio quello che devo fare. Voilà, non sono propriamente pulito, ma cerco di trovare la pulizia mano a mano che faccio il gesto. Quindi cerco di restare col peso come si deve, i gomiti che stanno al loro posto e sempre provare a conquistare la sua posizione. Ma non ho bisogno di attaccare sempre. Capite? Ok, con un po' di fiatone, un ginocchio rotto e a volte un po' di sporcizia qua e là, ma abbiamo portato a casa l'esercizio. Lavorare il colpo d'occhio, tagliare le linee d'attacco, attaccare il suo equilibrio. Adesso che abbiamo preso un pochino la destrezza del gioco, lui cosa farà? Proverà sempre volontariamente a dare anche il secondo. Se arriverà a darlo, vuol dire che noi non avremo fatto bene il lavoro. Tira? Sì, sì, sì. Voilà. Se non impariamo a nuotare nella cacchina, non saremo mai capaci di tirarcene fuori il giorno dove ci troviamo dentro, capite? L'Insiu Dai Da, attacco e difesa contemporanei. Grazie per averci seguito fino a qui, mi raccomando ricordatevi, iscrivetevi al canale
pollici in alto, buon allenamento e a presto. Ciao a tutti. Ciao.